la mostra sull'indipendentismo a Messina, dal 1943 al 1947. Sono seguiti 60 anni di Repubblica Italiana che hanno cancellato la storia della Sicilia. Tremila anni di scoperte archeologiche cancellate dalla storia dell'archeologia italiana. Un'isola di 5 milioni di abitanti ridotta in una riserva indiana, priva di ogni informazione, distrutta dalle banche e cancellata in tutte le sue espressioni rivoluzionarie, dai Vespri all'indipendentismo, dai sindacati dei lavoratori siciliani ai movimenti indipendentisti di oggi. Dalla vittoria di Siracusa contro Atene nel V secolo a.C. alla partecipazione dei popoli siciliani nelle guerre contro i faraoni, tutto è sparito dalla storia. L'archeologia continua a dire bugie sulla Sicilia. Magnifiche città urbanizzate 4 secoli prima di quelle greche. Dioniso crocifisso rinasce dopo pochi giorni. La città capitale della Sicilia, Camico, non ancora scoperta ufficialmente dagli archeologi. Record di nascite deformi sull'isola, corruzione, malaffare. I tribunali italiani fanno il bello e il cattivo tempo. Le stragi sono commemorate da lapidi mai inaugurate, come quella del 7 marzo del 1947, a un mese dalle elezioni dei deputati del primo Parlamento siciliano. In piazza della prefettura a Messina 50.000 siciliani chiedono i loro diritti. Vengono fatti segno a colpi di carabina, come la strage di Palermo del 19 ottobre del 1944, come la strage di Catania, di Comiso, di Ragusa. La Sicilia tenuta schiava, ridotta ad una pattumiera della Europa. Antonio Caneva, sconosciuto ancora, fondatore dell'Evis, esercito per l'indipendenza della Sicilia. Le nostre opere d'arte rubate, trafugate, esportate, la nostra storia anche geologica cancellata dai libri, i nostri tribunali ridotti a una sala d'attesa infinita. L'informazione inesistente. Internet è l'unica nostra speranza.